Ragazzi oggi proveremo ad arrivare a venticinque mila coppe. Manca pochissimo, mancano solo 25 coppe. Già ci attaccano, questa cosa non va bene. Non è che l'uccidiamo, l'abbiamo ucciso, è stato fermo praticamente per tutte le volte che l'ho bastonato, veramente faremo. Invece fuori l'ho visto. Devo dire che 7 poppe non sono per niente male, ma io ho vinto. Proviamo a vincere anche questa qua, vediamo che cosa succede, però due partite di filo non rassicurano niente, ovviamente l'obiettivo è sempre quello, vincere. Vediamo sempre tutto con il potenziamento, vediamo questo, vabbè non c'era manco bisogno. C'è un comportamento da questa parte, c'è un comportamento, c'è un comportamento, basta che li tiro un colpo e lo uccide. Mi piace questo partite così. Qua c'è il nostro, ma perché la vita, perché, che cazzo di potenzione c'era Shelley che si avvicina subito, ma noi la distruggiamo immediatamente. Non mai avvicinarsi con così tanto, con così tanta, guarda, scialla. Coglione. La torrezza di sto cazzo. Però l'ho ucciso, questo mi sono soddisfatto. C'è un'aspirapolvere ragazzi, c'è un'aspirapolvere. Spolverati l'animo, coglione di merda. Non è possibile che mi abbia ucciso un'aspirapolvere. Il bimbi, ragazzi. No, non è il bimbi. Sono stato ucciso da un faporetto incredibile. 25.000 coppe, ragazzi. Ci siamo riusciti. Attenzione perché ora si fa duro. Non intendo il cazzo, ragazzi. Si fa duro il gioco. Varilla, è rotta il cazzo. Vattene di qua, se no ti sparo. Coglione. Vieni qua. Vieni qua. Perché non ti avvicini? Perché non ti avvicini in modo normale, coglione. Non il tetto salta. Via di qua. Stavamo scappando. Ragazzi, vedete che qua era difficile. Cacasse prese contro Edgar che scappa. Oh mio dio. La Shelly ci ha ucciso, porca puttana. Cazzo, ce la Shelly. Cazzo. La Shelly. Volevo dire la Peach. Che muore. L'ho affrontato. Eccolo dov'è. L'ho distrutto proprio per fortuna. In gioco con questo qua, già un... Attenzione. Tre personaggi da vicino che ci vogliono scontrare. Edgar, alleati con me. Uccidiamo questo coppio che ti uccido qui a te. Ma io ti uccido, coglione. L'ho ucciso, l'ho ucciso, l'ho ucciso. Forse l'ho ucciso lui. Non lo so. Una cosa è sicura. io voglio scapparlo. 117. Mi puoi mettere già con Stu. Attenzione. Che puoi fai. Ma perché? Ma cosa sta succedendo oggi? Non ho capito. Dobbiamo fare la malavigia qua sotto. Qua sopra. L'angolo. Non lo so. Ora questo si botta anche il proper app. Ti faccio vedere. Magari lo uccidevo anche. Ma io me ne vado, vaffanfino. Ma male che ho ucciso lui, meno male. Ok, ricarichiamo 5 di vita. Ma di tutto. Io mi devo agitare qui. Non ne posso più. Allora, io non vorrei essere cattivo. Se sono costretto, lo devo fare per forza. pochè. Allora, io da quel che vedo qua sopra stanno morendo tutti. Siamo rimasti in sei. Perché non è male. Non è male. Però non ci consente di andare a vincere colpa. Io non voglio avere più niente a che fare con nessuno. Io me ne vado. Io me ne vado. E certo, dovevi puntare per forza me. Se non eri contento, figlio di puttana. E vaffanculo pure a Tedgar di sto cazzo. Rischio di spaccare qualcosa. Rischio di spaccare qualcosa. Perché non è possibile una cosa del genere. Si alleano per distruggermi. Ma perché proprio me? Perché? Che cosa avevo fatto io? Cosa avevo fatto? Padracino, vieni qua. Cazzo per di andare. Coglioni. Vieni qua, vieni. Sto figlio di puttana. Non è possibile. Non è possibile. Schivando l'impossibile. Sto schivando l'impossibile. Contro tre. Prima o poi dovevo morire per forza. Non me ne fai. Però ho schivato l'impossibile a un certo punto. Cazzo per tutte le compie sto per te. Tutto. 24.984. Non perse venti. Non perse. Porca puttana, troia. Porco. Ma che non puoi nemmeno scappare. Dove vai? Vai. Ti puntano. Vai a sparare un cazzo in culo a tua madre. Figlio di puttana. Se no non puoi cappare. Non puoi vivere se non mi uccidi. Coglione di merda. Devi fare la stessa fine. Devi fare. Ma nella di terra. Alla figlio di puttana. Figlio di troia. Chi te l'ha dato il permesso di lanciarmi. Coglione. La stessa fine farai. Figli di me. Te l'avevo detto io. Cazzo. Zuka. Zuka. Zuka ancora più forte. Ora ve la prendete tutti con me. Certo. E' così che si gioca. E' così che si gioca. Coglione. Ti rende invisibile figlio di puttana. Ti rende invisibile. Sei controposto. Meritato. Cosa. Ciao. Grazie a tutti.